Sono stati arrestati in 5 appartenenti al clan della famiglia tunisina Sacca in seguito all'escalation di violenza a Venezia sfociata nell'aggressione e nell'accoltellamento di alcuni membri della famiglia tunisina Mallat. Violenza che nasce dalla faida per la contesa sull'acquisizione della leadership nella gestione di traffici illeciti nella città lagunare, in particolare per il controllo del territorio e lo spaccio. Gli arresti arrivano a seguito delle indagini coordinate dalla procura con polizia e carabinieri. Gli investigatori hanno individuato e fermato gli uomini che avevano colpito con katane e coltelli nel corso di una rissa ai rivali, ferendone 2, costretti poi a rivolgersi alle cure dei sanitari all'ospedale. I 2 tunisini erano già stati feriti in una precedente rissa un mese fa in Calle San Barnaba e poi una ventina di giorni prima in Campo Santi Apostoli. La polizia ha inoltre ricondotto ad alcuni appartenenti a un clan il tentato omicidio di un connazionale il 22 aprile scorso. L'operazione ha portato a 2 distinte misure cautelari che dispongono la custodia in carcere emesse dal giudice per le indagini preliminari nei confronti di 5 persone gravemente indiziate a vario titolo di tentato omicidio, lesioni aggravate, rapina e furto aggravato.